caro militello grazie per questa opportunità di salutare tutti gli amici di Firenze ciao ciao e complimenti per questa pedonalizzazione anzi noi saremmo per pedonalizzare l'Italia un saluto a Firenze lo dico in toscano perché io so parlare in toscano un saluto a... aspetta non so un saluto a Firenze e questo è Toscano va bene e io sono Babbo Natale ciao porto il tuo bacio a Firenze e da Firenze tanti baci avrai a Firenze